Grazie a tutti Hai giocato a terra, hai giocato a terra Ho fatto una cazzata Ho fatto una cazzata Ho tirato la maglia e scappato Quella è una cosa che offende Ho tirato sulla maglia Ho tirato sulla maglia Ho tirato la maglia Ho tirato la maglia Grazie a tutti